E vedo dove vivi? Giordano che Ch epidemiologo Ci lo si fermo è stata offerta bambin Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti e chi mi sono scordato lo ha comune in un ringraziamento vivo perché fare a distanza di pochi giorni un veglione in piazza e una festa dell'epifania in piazza non è assolutamente facile e la signora Maria Peri che praticamente grazie allo zio abbiamo avuto tutto il carnevale di Maria di Carrara la premiamo per il ricordo con un omaggio floreale Grazie a tutti grazie a tutti a nome anche dell'oggio grazie e poi un omaggio floreale alla signora Stefania Dini che con suo babbo aveva un archivio rinomatissimo dentro le canzoni di Maria di Carrara ringraziamo Grazie a tutti e complimenti per questa manifestazione è pronta l'estrazione della Befana della Don Yon grazie a tutti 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 ... ... E cantando un rito mio, che senta voglia che, che vuole che vuole dal rito che a te E mi ha detto questo mio, che è un po' sveglia, un calcetto di quel volo lo voglia E mi ha detto questo mio, che è un po' sveglia, un calcetto di quel volo lo voglia La beffana di questo gruppo negli anni 30 era Bruzzicino detto di forno, famoso marinello Grazie a tutti! Buonasera sempre l'uva, siamo sempre soliti si sa E' tornata a Pasqua e più famiglia, e noi lo vogliamo festeggiare Tu portateci da te, un calcetto di quel volo lo voglia Musica! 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 La terza canzone degli anni 50 è il canto dei pefananti La terza canzone degli anni 50 è il canto dei pezzi La terza canzone degli anni 50 è il canto dei pezzi La terza canzone degli anni 50 è il canto dei pezzi La terza canzone degli anni 50 è il canto dei pezzi La terza canzone degli anni 50 è il canto dei pezzi La terza canzone degli anni 50 è il canto dei pezzi La terza canzone degli anni 50 è il canto dei pezzi La terza canzone degli anni 50 è il canto dei pezzi La terza canzone degli anni 50 è il canto dei pezzi Il canto dei pezzi La terza canzone degli anni 50 è il canto dei pezzi La terza canzone degli anni 50 è il canto dei pezzi Il canto dei pezzi Il canto dei pezzi La terza canzone degli anni 50 è il canto dei pezzi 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 E non pensate che, e non pensate che, che queste sono lì, che mi sono, la mia allegria, la mia tipologia, con un aspetto dei tuoi mondi. Milità di amore, e non pensate che, non pensate che, non pensate che, che non pensate che, sono lì, che mi sono, la mia tipologia, la mia consiglia che, non pensate che. Grazie a tutti. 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 , grazie a tutti. Buongiorno è un po' tutt'altro, solamente con la polca salchera in foco E voglio entra con me, la polca marinella, San Pino del Pino, è l'ocasio più verla Lo trago 35, trevo sul mio blanco, la storia di carriera non lo vende con me Carini nel nostro gioco, ci invita a fare l'amore, ora mi voglierà Cagia bellezza, carini nel futuro, ci invita a fare l'amore Domani il carnevale ai piedi lascerà, la gioia fa sempre se ne va Ma non mi manca a pensare, la gente che fuggiere, il cosiddetto che fuggierava il sorriso E vengono lì, il passatore di via, le gioco al cannevale, che si va a diverticare tutti i cossi E donano con me, la polca marinella, San Pino del Pino, è l'ocasio più bella O da poco di un sede, non credo di un malo, la gioia che daremo in giro di un malo Ma di noi stai dopo, che andrà da parà po' Ulora di solia, che abbiamo in giro di un malo Ma di noi stai dopo, che andrà da parà po' Domani il carnevale, ai neri la sera, la gioia fa, se c'è chi se ne va Musica! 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 Siamo con l'estrazione del numero, forza! Come ogni podio che si rispetti, cominciamo dal terzo estratto. Il terzo estratto è il numero, sono tutti questi i numeri? Zero o no? 409, numero 409, terzo estratto 409. Che vince un telefono da tavolo. Vince un telefono da tavolo, vince un telefono da tavolo. Il 409, secondo premio, secondo premio, tira su la Yolanda di Maria di Carrara. E' il 303, una macchina fotografica. Sì, dopo lo diciamo dopo. Terzo numero, terzo estratto, terzo estratto. Andiamo col terzo estratto. Primo estratto, sì, scusate, non ho sbagliato. Con tutti questi numeri oltre. A Luttana non faccia mora, eh! Terzo estratto, primo estratto numero 543, che vince... Vince una settimana di vacanza per la casa, la casa per una settimana di vacanza per quattro persone, per quattro persone. Allora, ricapitoliamo. Il terzo premio, il numero 409, che vince un telefono da tavolo. Non è che ci leggo molto, eh! Il numero è, il numero è di telefono. Il cannevale, che era canzone del rione dei macchiaioli. Il rione dei macchiaioli. Cancina è il suo che ti è da... Eravamo tutti nella fossa, e si stava in malinconia, arriva questa torta sovaglia. Cancina è il suo che ti è da... E i calamitari ci ha portato vicino a vetteggiare il cannevale. E sta torta, ma è tra lì, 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 ma è tra lì. E non è buono, sai, non si avrà né di natura. Il cannevale, che è il tuo cuore, che non sia tutti, ma è tra lì, ma è tra lì, ma è tra lì. E ci ha portato vicino a vetteggiare il cannevale. E ci ha portato vicino a vetteggiare il cannevale. E ci ha portato vicino a vetteggiare il cannevale. C'è il tuo cuore, ma è tra lì, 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 ma è tra lì. E ci ha portato vicino a vetteggiare il cannevale. Il cannevale, che non sia tutti, ma è tra lì, ma è tra lì, ma è tra lì, ma è tra lì. Musica, musica, bala, bala, bala Giuliana, bala Giuliana che oggi non hai parlato niente. Musica, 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 music Siamo dai, dai che potete mangiare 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 Alla musica E' stato difficile ritrovare Ringraziamo il comandante Bernabè che ci ha dato le parole e l'aria anche di questa canzone Perché era una canzone difficile da poterci ricordare Ed è quella di Rombano i motori Eh? Dami le rumori Qui non vieni più di gioia Qui non vieni più di amore Luce in piedi e ogni dolore E di tiratella non fa la riprosa E si agire con me può amurosa Tu lascia il divane, vieni come al volare Lascia di un po' fino trasportare E originale, feste tale, carnevale Vivo tanto un aeroblano Che ci porta assai lontano Rompano i motori Dami le rumori Qui non vieni più di gioia Qui non vieni più di amore Luce in piedi e ogni dolore E di tiratella non fa la riprosa E di piacere con me può amurosa Tu lascia il divane, vieni come al volare Lascia di un po' fino trasportare E di tiratella non fa la riprosa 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 E di tratella non fa la riprosa E di tiratella non fa la riprosa chitarra, Maurizio Sultoni alla chitarra, il nostro maestro Nilo Mecconi alla fisarmonica, l'altro maestro Nilvio Tamberi, la Giannina che non è stata mai messa sulla locantina, la Rosalia, la Leda, la Rosella, Nilvio, Riccardo e Cucchiai e il nostro Sirio Grippi che è praticamente il vittorione che quest'anno c'è la Iolanda, eccolo qua dove è. E anche Riccardo. Niente, speriamo che tutto quanto sia filato lì, ci rivediamo, speriamo il prossimo anno per di nuovo che ci siano delle nuove canzoni da aggiungere a quelle che abbiamo già fatto qua. Ringraziamo per la vostra presenza, tutto quanto. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 La terza canzone degli anni 50 è il canto dei pefananti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie.